Il pacchettino è appena arrivato, apriamolo subito. Ecco qua e vediamo che cosa c'è. Buongiorno ragazzi e benvenuti dal vostro Loretech. Quest'oggi siamo in compagnia del mio nuovo Mac Mini. Ma prima di cominciare, sigla. In questo video vedremo un upgrade su come migliorare e aumentare le prestazioni di questo gioiellino. Ma non perdiamo altro tempo e cominciamo subito. Bene, allora l'abbiamo posizionato sulla sinistra, sul fianco, per migliorare la dissipazione del calore. Ho messo accanto il mio iPad con il cronometro. Faremo adesso delle prove e dei test. Prima prova, accensione, vediamo quanto tempo impiega ad accendersi. Accendiamo e facciamo partire il cronometro. Ecco, abbiamo impiegato quasi 1 minuto e mezzo, non male, ma vediamo se possiamo fare di più. Adesso ci avviciniamo e facciamo altri test. Vi faccio vedere un attimo le caratteristiche, informazioni. Allora, abbiamo un sistema operativo OS X El Capitan, versione 10.11, Mac Mini fino 2009, processore Intel Core Duo a 2,26 GB, memoria 2 GB di RAM, DDR3 a 1067, scheda video GeForce da 256 MB, monitor è il mio, in questo caso va a una risoluzione di 1920 perché è collegato in HDMI, hard disk da 160 GB SATA, dovrebbe essere un 5004 come RPM, la memoria come abbiamo visto prima 2 banchi da 1 giga. Il pacchettino è appena arrivato, apriamolo subito. Ecco qua e vediamo che cosa c'è. L'ho ordinato tutto su Amazon, era la cosa più veloce. Allora, SSD marca Crucial, taglio da 240 GB BX500. Crucial è una marca che consigliano per i Mac. E poi ho preso queste RAM della Timetech Made for Mac, sono 2 banchi da 4 GB. Dovete stare attenti sempre a scegliere la sigla Mac perché magari le altre memorie RAM non sono supportate. Non perdiamo altro tempo e apriamo il nostro Mac Mini. Smontarlo è semplicissimo, ci sono delle guide, io ho utilizzato quella di iFixit. Allora, come vedete nella parte posteriore dovete spingere in questo modo, ecco, vedete, così, e poi con l'aiuto delle schede fate una leggera pressione in questo modo fin quando si riesca a spostare tutti i gancetti. Eccolo, come vedete abbiamo allargato, adesso non ci basterà fare altro che allargare. Qui usate piano piano la scheda, ecco, giriamo anche dall'altra parte, fate la stessa cosa, ecco, piano piano, vedete che
Ecco fatto. Opla. Allora, una volta rimosso il coperchio, prima di procedere dobbiamo smontare le 3 antenne. Allora, la prima è molto semplice, non dovete fare altro che premere verso l'interno queste 2 alette. Qui c'è una molla in modo tale che fuoriesca l'antenna. Vi consiglio comunque di tenere sempre una mano vicino, perché magari, ecco, vedete? Perché magari potrebbe volare. Questo lo mettiamo un attimo qui da parte, la molla è ben salda, comunque state sempre attenti a non perderla. Mentre per quanto riguarda le altre 2 antenne dovete fare pressione qui e verranno rimosse. Vi faccio vedere. Così le mettete da parte. Perfetto, ecco qua. Una volta fatto questo ci spostiamo da questa parte rimuovendo il connettore, e poi ci sono delle viti, una è qua, una, 2, 3 e 4, così da poter rimuovere la parte del lettore DVD e dell'hard disk. Un cacciavite a stella, vi consiglio comunque di usarne uno calamitato. Ok, adesso con l'ausilio di un cacciavite a taglio dobbiamo rimuovere questo connettore qua in modo tale da poter togliere. Allora andiamo così, facciamo una lieve pressione, ecco qua, abbiamo rimosso il connettore. Ok, adesso possiamo rimuovere. Dobbiamo sempre stare attenti, vi ricordo il cavo dell'antenna, magari lo mettiamo da questa parte qua che non dà fastidio. Ecco, piano piano dovremo riuscire a, ecco fatto. Bene, allora andiamo a rimuovere le RAM, giriamolo da questa parte qua. Ok, allora 1 e 2, così rimuoviamo il primo banco e secondo banco. Vedete qua 1 giga, la marca Innix. Andiamo a dare una pulita. Ok, prendiamo le nostre RAM, le apriamo, apriamo il sigillo. Perfetto, 4 giga, 4 giga. Ricordatevi sempre che le RAM hanno un verso, quindi entrano solo in un verso, non potete sbagliare. Ok, allora andiamo a inserire la prima.
spingete e spingete verso il basso, sentirete un click. Ecco, prendiamo l'altra e la andiamo a inserire. Come vedete qui c'è un piccolo taglio dove andrà inserita la vostra rama. Come vedete, se provate a inserirla in questo modo, vedete che il foro non corrisponde. Ecco qua, spingiamo e spingiamo verso il basso. Ok, il click vi sta a indicare che sono ben ancorate. Adesso non ci resta far altro che montare l'SSD. Ok, bene ragazzi, allora abbiamo installato le RAM, adesso procediamo a sostituire l'hard disk con il nostro SSD. Mettiamo un attimo da parte la base, che in questo caso per adesso non ci serve, e ci concentriamo sull'altro pezzo. Allora, qui abbiamo il lettore DVD, qui abbiamo l'hard disk. Allora, dobbiamo rimuovere queste viti, queste altre due viti, e dobbiamo staccare il sensore di temperatura dell'hard disk per poi riattaccarlo sul nuovo SSD. Allora, procediamo, possiamo farlo volendo anche con le dita. È adesivo, non abbiate paura, ecco qua. Muoviamo lo scotch, poi prendiamo un cacciavite magnetico, andiamo a rimuovere e 4. Non preoccupatevi perché l'hard disk è incastrato, per cui non vi potrà cadere per nessun motivo. Allora, adesso lo facciamo scorrere verso destra perché è ancorato da questa parte qua. Ecco qua, esatto. Lo solleviamo così e lo estraiamo. Mettiamo un attimo da parte. Questo è il nostro vecchio hard disk. Dobbiamo staccare questi due gommini che andranno poi attaccati nel nuovo SSD. Questo è l'hard disk dell'Hitachi, ancora originale Apple, da 160 giga. Prendiamo l'SSD e montiamolo. Allora, io ho scelto questa marca Crucial, il modello BX500 da 240 giga. Andiamo ad aprirlo. Ecco qua, ragazzi, è veramente leggerissimo. Allora, le predisposizioni per le viti sono identiche, l'unica cosa da vedere è il verso, quindi come qua riuscite a vedere il verso è questo qua, per cui i gommini andranno inseriti qua, per cui più o meno, ecco qua, questo lo possiamo mettere da parte, non ci servirà più, lo giriamo. Allora, entra prima la parte in basso, così, ecco. Essendo più sottile farete un po' di
fatica a farlo entrare, per cui potete aiutarvi un po', lo alzate, ecco, e lo inserite come avete visto. Poi andiamo di nuovo ad attaccare qui il nostro sensore di temperatura. Rimettiamo di nuovo qui lo scotch e provvediamo a inserire le viti . Perfetto, abbiamo completato, adesso non ci resta far altro che inserirlo di nuovo nel case. Allora, prendiamo il nostro supporto, ci mettiamo qua, dobbiamo fare attenzione come sono posizionate le antenne. Allora, questa parte di qua andrà qui, quindi in questo modo, così. E ci mettiamo da questa parte. Ecco, avete sentito il tac? Adesso non ci resta far altro che reinserire tutte le antenne. Ecco fatto. E poi non ci resta far altro che chiudere il nostro coperchio e lo andiamo a inserire. E già fatto. Bene ragazzi, spero che questo video tutorial vi sia piaciuto. Se così fosse vi ricordo di iscrivervi qui sotto al canale per non perdere i prossimi video. Supportatemi lasciando un bel like. Da Loretech e Mac Mini era tutto. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!